Paracaduto, Dino? Mi sono ancora buttato Ma metti i motori in verticale e poi paracadutissimo Aspè, si mette il pelato automati Ma servia un geno? No, ha una laurea Guardi, ti muovi Vabbè, eh, bravo, tè sta di merda Sì, ma un colore, vedi Oddio E' un anticappato di quelli porti Mi ha spaccato la elegy, non vabbè, ma un colore Sopra, scusa Oh, sta minchia Sei un down di merda, Giorgio Dai, ti stai fermo Chiamati rauto, intanto, no? Me ne sto chiamando, ma mi uccidi No, a farlo Così mi abbassirà Giorgio, io gioco con i glitch dell'araca Può salire sta macchina Giorgio di merda 800.000 Se zitto, che nel mento hai fatto il video che Ok Ah, lui Non giocherebbe quando diceva un batoniano Madonna, tu, scusa il merda Che specchi di fu Fammi salire Di merda i gai Giorgio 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 Non siano Siamo rato Che non indietro Scendiamo dall'RH8 Lo facciamo salire sull'RH8 Adesso ragazzi il nostro amico non dovrà mai più scendere dall'RH8 Non scendere mai Vabbè vado a cazzuggere ma reggiorgio per fai chiamami la legge per favore scassata eri dobbiamo fare evidente adesso è sponata una volta che allora aspetta fermo non mi uccidere mai non ti uccidere un pugno fermo mi ti fa poco tu io spingi aspetta che lo spingi che dove c'è lo scassa ragazzo in persona se ti spingo non muori non scassare il cazzo non sono scassa cazzo bianco finita c'era la vita che la vedo ma non ce l'ho lanciano è una scassata all'estero non fermo mogoloide se troppo vicino vabbè giorgio di merda devi morire devi esponare dalla vita giorgio ti stai bene sto morendo da un vero accorgo quando mori al marino sa l'altro io non lo faccio più a l'altro io non lo faccio più a dire adesso sono scassa cazzo dove l'auto è sporata devi morire giorgio ti stai fermo a l'auto entra entra 2 2 2 3 3 3 3 3 4 4 4 4 3 4 3 4 5 5 5 6 6 7 7 7 7 8 8 9 8 9 7 8 8 9 9 9 10 9 9 10 9 10 mi dici a me guarda le regole e poi non le ti aspetti vabbè tu devi morire di cancro e coglione ecco oddio ti ho deciso col pochetto non bene mi hai rotto i coglioni la smetti faccia di merda ma non me lo fa fare sto glitch allora se tu porti il faggio nel garage sbagliato se me lo fai portare ma ordinarlo un altro o no ordinarlo un altro mi prende quello e se distruggi l'altro faggio no mi uccidi sempre se hai un handicappato che ho fatto chilometri questa cosa va a 5 ma ti va a un percorso ostacoli ti ammatti non va a dire la dico se lo vengono che mi ci voglio lo stato mare me lo faccio lo scassa ma non poter ma questo va a dire la merda mamma ciao ma ti hai prenditi la mia oppresso non mi cambio sono su Detroit vero non ci credo fanno convertire prego faccio che non ci credo che per